Siamo giunti alla settima corsa, confronto per cavalli di 4 anni sulla distanza del miglio, in 8 dietro l'autostart. Lo schieramento: 1 Catalina, 2 Camaro AS, 3 Clio degli Ulivi, 4 Cielo degli Ulivi, 5 Ciclone LL, 6 Columbus Gaps, in seconda linea 7 Coldplay Wise L, 8 Camelot. Favori per la scuderia: Clio degli Ulivi, Cielo degli Ulivi, macchina che stacca con Camaro AS che conquista il comando. Ha sbagliato invece Camelot, rimasti fuori corsa praticamente Columbus Gaps e anche Cielo degli Ulivi. Sulla piegata insiste all'esterno Ciclone, ma replica, scusate, Clio replica Camaro AS e costringe Clio degli Ulivi ad accodarsi in seconda posizione. Primi 400 comunque svelti che se ne vanno nell'ordine del 29-1, con Camaro che ha respinto l'offensiva della coetanea. Camaro AS e Clio degli Ulivi in vantaggio. Catalina che si riavvicina dopo i primi 500 metri di gara, sposta nuovamente al largo Clio degli Ulivi e dopo 600 metri in 46,4 c'è la terza ruota di Camelot che veniva da rottura, tra l'altro. Insiste in terza ruota Camelot, che cerca di portarsi sulla coppia di testa, ma ovviamente la spesa è notevole visto anche che proviene da una rottura iniziale. Se ne va intanto il chilometro con Camaro S in vantaggio, 1,16,7, all'esterno Clio degli Ulivi, alla corda in seconda posizione rimane Coldplay Wise, mentre Camelot non riesce a dare più consistenza alla propria azione. 400 al palo, sempre alle prese Camaro AS e all'esterno Clio degli Ulivi, sono seguiti da Coldplay Wise L. Intanto completamento della piegata, ingresso in addirittura d'arrivo con Clio che insiste su Camaro AS a centropista, però c'è l'attacco deciso di Catalina ed è Catalina che nel finale viene a vincere. Il secondo posto per Clio degli Ulivi che piega infine nettamente Camaro AS, e il terzo posto dovrebbe essere, andiamo a rivedere, del numero 7 Coldplay Wise. Intanto la vittoria netta per Catalina e Andrea Farolfi per conto di Eric Bondo, e vengono a vincere questa settima corsa. Il secondo posto per una Clio degli Ulivi sfortunata. Al terzo finisce il numero 7 di Coldplay Wise L, che già aveva corso molto bene ieri a Ferrara, oggi conferma il buon momento con il terzo posto. Successo quindi per Catalina, Andrea Farolfi, Eric Bondo, scuderia Twister.